Che è? Che è? Oh! Gemini è treco di toccata A destino No, se mai si chiama? Sai com'è? Che brutto Sì sono uscito con lei una volta Dai Lore! Dai Lore Segui l'accantino di Snap? No Mi vieno che chiedi di vedere Mi hanno seguito Snap dove ero bucato Ma che dico Mi fa vedere Gli ha tolte subito Tu non sai che vieni ci sono su di noi Ma lascia stare Lei è la frutta del cazzo Sì la prima Sì Adesso ti facciano buttare Eh? Eh? Solo perchè non ti sapete Oh così Prima eravamo in macchina con mia madre Il mio marito si continuava a mettere il mio Con l'uva Che fata intendeva Con l'uva Ma che barba fra Ma che barba? Ma che barba? Che barba zio Dai ho questo messo Prende sotto Cosa c'entra? Vedete visto che c'entra Oh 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 Bravo BOOM! Ok. Cambio! Ciao! Il portiere mi riserva, ha messo la maglia numero... 13! 13! E' inizia! Viva! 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 Anche lo di esse, sei mezzo. No, cava! Almeno in sei mezzo! Non c'è mezzo! Non c'è mezzo! Viva! E' inizio! Ecco! Oddio questo! No, non ce la faccio questo palle! Viva! Viva! Vai Matteo! Vai Matteo! Vai Matteo! Vai Matteo! Vai Matteo! Viva! Viva! Viva Matteo! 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 Grazie Grazie Grazie